Grazie a tutti Grazie a tutti E beh, poi quando arrivi a piangambino sali su e cingi giù dall'altra parte E poi quando arrivi a piangambino sali su e cingi giù dall'altra parte E poi quando arrivi a piangambino sali su e cingi giù dall'altra parte ok no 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 Grazie. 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 Extra. Grazie. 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 Ciao.